Aspetta, mo te lo dico, sì, quando ho finito di fare sto video vengo là e te faccio a pezzettini. Dai, digli che sei stato due. Volevi te lo tieni? Sono detto se è fermo una volta ripeterlo come da cosa. Se è maschio pure è maschietto. Questo è il maschio? No, ma questo è quello che ci faccio io. No, ma mangi. No, no. Che ti mangi la buccia? No. Non lo fa. Che è il cane? Poi